Buona serata, ciao ciao, ciao Che fallo è piatto? Ora andacci un po' lì, basta la scuola E vedo che è buono, dai, dai Che fanno signore? No signore Come no? Mi ha perso la gamba Bravo, bravo Dici tu quanti piedi tu hai avuto? Poi diciamo, quotidiano No, come un legno, ragazzi No, dai, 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 dai No, dai, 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 dai Arriva, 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 ce l'hai Più scarsa, era più scarsa Infatti, abbiamo un battello sei a due Non tirare Non tirare Non tirare Non tirare